Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad una bella voce, uno dei pochi cantanti ad aver vinto un primo premio al Festival di Sanremo e al Festival di Napoli, Tullio Pane. Tullio Pane nasce a Napoli il 16 giugno del 1930. Studia al Conservatorio di San Pietro a Maiella con Alberto Buonocore, Bruno Patanè e Bianca Santamaria. A soli 20 anni vince una borsa di studio messa in palio dal Teatro alla Scala di Milano, grazie alla quale inizia la sua carriera anche come cantante lirico. Per tutto il periodo di attività artistica si alterna con successo tra i due generi. Nel 1952 vince un concorso per voci nuove organizzato dalla RAI ed entra a far parte dell'orchestra del maestro Giannini. Lo stesso anno parte per 6 mesi in tournée in Sudafrica con il maestro Giuseppe Patanè. Negli anni successivi collabora con le grandi orchestre dei maestri Anepete e Vinci. Prendendo parte a numerosissime trasmissioni radiofoniche nelle quali interpreta canzoni napoletane. Negli anni 50 iniziano le partecipazioni al Festival di Napoli. Nel 1954 vince il primo premio con Suon d'amore, cantata con Achille Togliani. Nel 1955 si aggiudica il terzo premio con la canzone Il Lampare, cantata con Gino Latilla. Seguono altre 2 partecipazioni al Festival di Napoli nel 1956 e nel 1960. Oltre al Festival di Napoli, partecipa anche al Festival di Sanremo. Nel 1955 debutta al Festival di Sanremo e vince il primo premio con la canzone Buongiorno Tristezza, cantata con Claudio Villa, e il secondo premio con Il Torrente. Nel 1956 partecipa al concorso radiofonico Le canzoni della fortuna, che poi si trasformerà in canzonissima, con la canzone Signora Fortuna. Nel 1962 vince il Festival di Zurigo con la canzone L'amore avesse a essere, scritta da Totò, Antonio De Curtis. Vince ancora una volta nel 1963 con la canzone Eternamente tu di Luigi Cioffi e Cesare Andrea Bixio. Nel corso degli anni ha partecipato a moltissimi programmi TV e a vari recital, ma l'avvento dei nuovi stili e ritmi portò alla diminuzione della sua popolarità in Italia, motivo per cui intraprende tantissime tournée in Australia, Giappone, Stati Uniti, Francia e Spagna. Nel 1970 riprende la sua attività operistica, tornando ad esibirsi nei maggiori teatri italiani e stranieri. Canterà alla Scala di Milano, il San Carlo di Napoli, l'Opera di Roma. Dal 1997 al 2001 ritorna in televisione. Ospite in varie puntate della trasmissione Ci vediamo in TV, condotta da Paolo Limiti. Nel 2001, in occasione dei 70 anni di età e 50 di carriera artistica, la River Record pubblica un CD intitolato 70 mi dà tanto, contenente 26 brani registrati accompagnati al pianoforte dal maestro Negri. Nel corso della carriera ha inciso con le case discografiche Cetra e Fonit dal 1958, Cinevox dal 62, Carjo Box dal 68 e la Presence dal 1970. Tullio Pane muore di cancro a Civitavecchia il 3 ottobre del 2001. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet!
Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Di cosa bella ne sentimma voce, primuna, poi cento, poi mille, hasta che cielo si scatenano l'auciello. A chiorma, che festa, d'industria dolce sienta che ci improvvisano sta ucciella cantatura per me e per te. E come sai una stinnota sperze miezze nuvole to scendono in tuo cuore a me e a te. Amore, amore, questo buongiorno all'era ci trova bocca a bocca e chi ci tocca sta felicità. Sienta che musica che ci improvvisano sta ucciella cantatura per me e per te. Amore, amore, questo buongiorno all'era ci trova bocca a bocca e chi ci tocca sta felicità. Sienta che musica che ci improvvisano sta ucciella cantatura per me e per te.